grande rapper, infatti hai sfunto le sembianze proprio di un vero rapper con questo duetto mi sono immedesimato nella parte, dici tu, è pure vero buonasera a tutte le persone, innanzitutto buonasera a te, ovviamente a tutto lo staff di Cantiamo Napoli ovviamente a tutto lo staff di Villa Mirabella, un abbraccio forte forte da parte mia siamo qua, siamo qua per presentare questo brano nuovo, è uscito da una decina di giorni circa si intitola e parta musica, testa e musica sono degli amici e maestri, Renzi è trovato e ovviamente la parte rapper è curata da Joseph Joseph, veniamo a te, quindi benvenuto a Villa Mirabella in Cantiamo Napoli cosa mi racconti? Tu ci segui, no? Ci segui tutti i giorni, segui comunque questo grande spettacolo con molti artisti e te invece da rapper che hai collaborato con la splendida voce di Enzo Criscuolo ma com'è andata questa collaborazione? Voglio sentire un po' la tua espressione ma per me io sono stato diciamo bene in questa casa, io sono molto contento di aver collaborato per questa traccia, tra l'altro ci siamo divertiti tantissimo a registrarla insieme per me comunque è un'esperienza nuova diciamo a fare questa, come dire, questa fusione tra il rap e quello che è il neomelodico e sono molto contento ah finalmente, quindi possiamo dire è andata benissima a gonfie vele come te, te lo aspettavi questo ma certo è andata molto bene, è già richiesta molto sulle radio, mi fa piacere prossimamente uscirà anche il videoclip quindi sta andando bene, ringrazio anche ovviamente il ministro Lino Danisi per gli arrangiamenti e Francesco Di Tullio per la Wave Studio nel quale abbiamo registrato questo pezzo infatti vogliamo ascoltare questa canzone, siamo curiosissimi però prima di farlo io mi rivolgo a te direttamente perché vogliamo saperne di più per quanto riguarda proprio Cantiamo Napoli del giornale, delle tante novità, dei progetti futuri Beh, ci sono un po' di progetti, è meglio non svelarli ancora del tutto ma è meglio si parlare anche con Alfonso perché i progetti principalmente li sa lui ci saranno comunque un bel po' di novità e specialmente sul lato della produzione quindi di Enzo Criscolo usciranno anche nuovi singoli che affiancheranno questo brano sicuramente all'interno di un lavoro discografico Quindi noi li aspetteremo davvero con ansia, ok? Come tutti gli amici che ci seguono in questo momento Allora insieme quindi emaniamo un forte grido per tutti gli amici che ci seguono ma soprattutto diciamo, cantiamo Napoli! Notte stanotte fa rumore, è un'emozione nuova, è bella lì a provare Fuori, pare che stammo fuori, stu spalle saia ancora e non ci vuoi passare Che va! E' un'emozione nuova, è un'emozione nuova, è bai che stammo fanno Tutti dica, no concertino di tutte le sere giù da E' una vena in demana, me porto lontana Ma basta, non voglio, non penso a dimani E vive da gente che ha fallo e finito Non passa, che ha scassa, è una cassa che passa Po parte, po parte, razzeria Ma se non lo smenga, potendo, può stare E' nato, mi sono di nuovo, così deve andare E' tanta musica, sai che resti privi da Sta canzone tutto quando la mamma canta Noi la mamma canta Noi la mamma canta Noi la mamma canta Noi la mamma canta Core, ma come spatto core Appena gente arriva, io falco tremmo già E' senza regole Voglio già piace la mamma E' parta musica, rinda a tutte le macchine Una danzona, nove, gira tutta la città E' parta musica, rinda a tutti i dica No concertino di tutte le sere giù da Parta musica, sai che nei privi da Siete per le macchine, assiete per i dita Cantamme napolitano, non sono più strano Possiamo da lontano Asciuto tutti i giorni con suono Ma sempre insieme cantamme sti note E' ringrazia passione, gira tutta ogni teore E' parta musica, sai che nei sti privi da Sta canzone tutto quando la mamma canta Noi la mamma canta Noi la mamma canta E' parta musica, sai che nei sti privi da Sta canzone tutto quando la mamma canta E' parta musica, rinda tutta ogni teore